Ciao a tutti e bentornati in Domotics Duino, io sono Marco e in questo veloce video volevo fare un piccolo aggiornamento sulla mia dashboard principale, quella che utilizzo con il tablet Android attaccato al muro, e principalmente l'aggiornamento riguarda l'impaginazione degli oggetti, perché non so se è successo solo a me, ma dopo l'ultimo aggiornamento di OpenHub mi sono ritrovato un pochino tutti gli oggetti sfalsati, perché probabilmente ho modificato qualcosa nel layout di default dei widget e mi sono trovato appunto molti oggetti all'interno dell'interfaccia con margini e padding aumentati, e quindi questo causava l'andare a capo di molte informazioni, e quindi diciamo che tutto il layout era diventato totalmente illeggibile. Quindi ho fatto alcune modifiche proprio per ripristinare la visualizzazione corretta e poi ho ridistribuito gli oggetti facendo alcuni piccoli cambiamenti. Ho poi sfruttato il concetto di formula per gestire dinamicamente certe icone, colori e opacità. Andiamo a vedere gli aggiornamenti che ho fatto e che, ricordo, potete trovare sul mio repository GitHub Domotics Duino. Ecco, questa è la mia dashboard prima delle modifiche che ho fatto, giusto per farvi vedere quello che è successo. Come si vede qua, ad esempio, sui valori di temperatura le scritte si sovrappongono all'icona. In questo caso per il gas cucina l'unità di misura va a capo e comunque tutto spaginato. Perché? Perché si sono formati tutta una serie di spazi all'interno degli oggetti. Io sono andato un pochino ad analizzare la struttura dell'HTML e ho notato che all'interno dei singoli oggetti si sono formati, come vedete, dei padding. Quindi ho cercato di andare a fare l'override di queste informazioni dove era possibile, per recuperare tutto lo spazio vuoto che al momento risulta totalmente inutilizzato e che appunto poi rompe il layout. Questa è la situazione invece attuale. Come vedete ho ripristinato tutti gli spazi e quindi è tutto tornato impaginato correttamente. Oltre a questo ho approfittato per fare un piccolo restyle, nel senso che ho ridistribuito gli oggetti in maniera leggermente diversa rispetto a come era prima, ho gestito delle icone dinamiche e l'opacità di alcuni elementi. Passiamo adesso a vedere il sorgente di questa pagina, così vi faccio vedere le modifiche che ho fatto, principalmente per il discorso degli spazi del layout. Ecco, questo è il sorgente della mia pagina principale. Andiamo nello YAML, perché sono andato all'interno dell'oggetto contenitore di tutto a ridefinire delle proprietà di stile che derivano dal framework F7, che erano quelle che mi davano quegli spazi all'interno degli oggetti. Andando a reimpostare queste variabili CSS, il tutto è tornato a posto. Ovviamente questi valori li ho messi in funzione del mio tipo di layout, in altri casi potrebbero essere o troppo grandi o troppo bassi. Come sono arrivato a decidere che erano queste le variabili interessate dagli oggetti, dagli spazi lasciati dagli oggetti? Ritogliamole un attimo, salviamo e ricarichiamo la pagina, così torniamo alla versione sbagliata. Sono andato ad esempio a prendere questo oggetto qua, come vedete ha tutto quello spazio verde intorno che è sprecato. Sono andato a vedere cosa dava quello spazio sulla classe item content e vedo che ho questo padding, un rem, che vedete, se io già lo tolgo la pagina si reimposta abbastanza bene già da sola. Il problema è che questa è una definizione di stile che non si basa su delle variabili, quindi non è modificabile facendo l'override di alcune variabili. Bisognerebbe andare a modificare direttamente o il CSS o fare l'override proprio dell'oggetto CSS, cosa che in OpenHub non si può fare. Quindi sono salito di oggetto per andare a vedere il contenitore e vedere se c'era dello spazio ancora recuperabile, e ho trovato questo. Quindi tutta questa parte verde che c'è intorno all'oggetto e altro spazio da recuperare. Quindi io seleziono questo oggetto nella parte degli strumenti di sviluppo del browser e in questo caso vado a vedere che tutti questi spazi vuoti sono definiti da queste proprietà: F7 card content padding vertical
F7 Card Content Padding Horizontal. Se io clicco vedo che nella definizione di default questi valori sono a 16 pixel, quindi questo vuol dire che questo spazio verde è 16 pixel sia sopra sia sotto, sia a sinistra sia a destra. A questo punto si prendono queste variabili, il nome di queste variabili, si ridefiniscono all'interno della nostra pagina, come ho fatto io, si impostano dei valori a piacere e man mano si vede come viene fuori la pagina e poi si trovano quindi quelli poi definitivi. Questa stessa logica l'ho applicata anche per trovare gli altri, perché man mano che miglioravo la pagina andavo a vedere sempre dove c'era dello spazio recuperabile. Quindi se adesso salviamo questa nuova versione della pagina, ricarichiamo e siamo tornati alla visualizzazione ottimale della pagina. Torniamo sul nostro oggetto, era questo. Come vedete la definizione di layout rimane sempre la stessa, quindi nel CSS rimane sempre lo stesso riferimento alla variabile, però cambiando il valore della variabile solo per questa pagina otteniamo degli spazi totalmente ridotti. Come vedete questa modifica ha effetto su tutti i blocchi, perché sono tutti blocchi dello stesso tipo. Bene, detto questo andiamo ancora a vedere come ho gestito il blocco del climatizzatore in funzione della visualizzazione dell'icona dinamica, del colore e dell'opacità. Praticamente la logica che sta dietro è quella di visualizzare un'icona diversa se il climatizzatore sta funzionando, come in questo caso in modalità riscaldamento, visualizzare il colore rosso appunto se in modalità riscaldamento e visualizzare una leggera trasparenza sui climatizzatori che risultano spenti. In questo modo si ha un impatto visivo già sullo stato dei singoli oggetti. A titolo di esempio andiamo a vedere ad esempio clima soggiorno come l'ho gestito nel sorgente. Eccolo qua, come vedete ho inserito delle formule per l'icona, per il colore dell'icona e per l'opacità. Le formule ragionano sullo stato del climatizzatore. Se il dispositivo è spento viene visualizzata l'icona del climatizzatore standard, altrimenti se il dispositivo è in modalità caldo viene visualizzata la pompa di calore come icona, altrimenti se non è in modalità caldo viene visualizzata l'icona standard del climatizzatore. Per quanto riguarda il colore, praticamente siamo con la stessa logica, quindi se il clima è spento il colore viene preso quello principale, quindi lo eredita, altrimenti se è in modalità calore è rosso, altrimenti è azzurro. Per l'opacità, se il clima è spento metto l'opacità 0,5 così dà quell'effetto di trasparenza leggera che dà l'idea di essere disabilitato, altrimenti l'opacità rimane a 1. Quindi qua possiamo vedere la differenza tra clima spento con opacità 0,5 e clima acceso con l'opacità 1. Bene, detto questo possiamo fermarci qua per questo video. Quindi abbiamo visto alcuni ritocchi che ho effettuato al mio pannello di controllo, soprattutto visto il problema che si è presentato dopo l'ultimo aggiornamento, che non so se è un problema mio personale oppure se è una cosa comune un po' per tutti. Comunque alla fine sono riuscito ad andare ad utilizzare delle variabili CSS del framework F7 per ripristinare la situazione corretta a livello di impaginazione. Ne ho poi approfittato per effettuare alcune operazioni di stile, diciamo, utilizzando le formule per la gestione dinamica dell'opacità delle icone e del colore. E quello che mi piacerebbe fare adesso è quello di rendere visivamente lo stato del dispositivo, cioè se un certo valore non è più aggiornato oppure è aggiornato a una data molto vecchia, vorrei renderlo visibile sul pannello. In questo modo chi guarda l'informazione è in grado di capire se è un'informazione aggiornata o no. Questo lo posso fare utilizzando sia il fatto che il dispositivo è in rete o no, quindi se ovviamente non è in rete non mi sta trasmettendo l'informazione, e poi posso anche utilizzare l'ultimo timestamp di aggiornamento del dato. Questa informazione ce l'ho e quindi posso applicare delle formule che ragionano su quanto è passato dall'ultimo aggiornamento del dato. Tutte queste personalizzazioni le vedremo in un prossimo video. Per adesso vi ringrazio se siete arrivati fino al fondo di questo video e per chi vorrà ci vediamo al prossimo video. Ciao a tutti!